amo trainate nel cappello e ferrantone tra mezzo agli occhietti. Ricchete! Per proseguire l'azione di pesca, il team cala velocemente le esche in acqua. La sorte ci assiste. Un colpo secco ci avverte di un pesce in canna. Nuovamente strike. Che colori fantastici è sto praia. Ora lo liberiamo,
Da come lotta ci accorgiamo che sicuramente ha una bella preda in canna. Per la soddisfazione del team, un grosso dentice arriva in superficie. Complimenti, veramente un bel esemplare. Passa. Questione. Mizzica! Così non scappa. Bravo. Ormai la giornata sta volgendo al termine, ma prima di partire ascoltiamo direttamente dalla voce dei protagonisti un riepilogo di questa simpatica avventura di pesca. Il nostro tempo è finito, abbiamo girato il più possibile, abbiamo cercato di far vedere più tecnica possibile, soprattutto indirizzata alla cattura dei dentici. Grazie all'amico Giovanni che ci ha fatto vedere i suoi trucchettini, i suoi ceselli, abbiamo testato il nuovo mulinello e niente, grazie a tutti, alla prossima da Team Colmic. Si fa sera, la Costa Smeralda ci saluta e il team Colmic, soddisfatto del rilascio, si appresta ad un glorioso rientro a Porto Rotondo.